Un ruolo attivo importantissimo quindi lo SPCGL del Veneto anche a livello nazionale. Sentiamo. E adesso siamo con Ivan Pedretti, segretario generale SPCGL nazionale. Segretario, dobbiamo far capire ai nostri telespettatori, anziani non, l'importanza di questo, che potrebbe essere un provvedimento o comunque una legge sull'invecchiamento attivo di portata nazionale, perché 3 sono le regioni coinvolte, tra cui anche il Veneto, la Puglia e le Marche, però in realtà potrebbe essere qualcosa di estensibile. Facciamo un po' il quadro della situazione. Beh, in realtà le leggi regionali sull'invecchiamento attivo sono anche molte di più. Ci sono in Emilia-Romagna, in Toscana, in Puglia e c'è depositata una proposta di legge nazionale sull'invecchiamento attivo sostenuta dalle 3 organizzazioni sindacali e dalle organizzazioni del volontariato. Il tema dell'invecchiamento attivo è un tema importante intanto perché siamo in Italia una società molto invecchiata, parliamo ormai di circa il 25% della popolazione di anziani. Parlare di anziani non significa sempre parlare di patologie in negativo, per cui di criticità, di non autosufficienza, bisogna anche riconoscere alla persona anziana il diritto, la possibilità di partecipare alla vita della comunità e di parteciparvi culturalmente, socialmente, attraverso anche percorsi di formazione permanente. Noi abbiamo migliaia e migliaia di persone anziane che fanno parte di un'attività di welfare di comunità nelle famiglie, verso i bambini, verso le nuove generazioni. Occorre tenere l'anziano in attività, avere uno stile di vita in grado di evitare di cascare nella malattia, avere un sistema di alimentazione adeguato, e per sostenere questa condizione della persona anziana c'è bisogno di evitare il suo impoverimento. Bisogna evitare di ridurre il reddito da pensione, bisogna rendere le persone anziane non isolate nei comuni, nelle aree urbane, nelle periferie, inserirle nella vita sociale del paese. Questo significa invecchiamento attivo, significa chiedere a quelle persone che ad un certo punto della loro vita hanno dismesso un'attività lavorativa, ma hanno memoria, cultura, possibilità di relazionarsi con le nuove generazioni, passando la memoria, le loro esperienze, attivarsi culturalmente nella società. Vuol dire che la regione, in questo caso del Veneto, ma nel resto del paese, rendere la persona anziana più attiva, più socialmente integrata nella vita della comunità, evitando di inserirla invece troppo velocemente nelle aree della dismissione, delle case di riposo, delle residenze protette, e invece provare a tenerla sempre più nell'ambito della società. Per cui significa azioni culturali, significa creazione di centri sociali, significa far partecipare gli anziani alla vita con i ragazzini, con le nuove generazioni. Per cui questa legge è importante per queste ragioni, e soprattutto importante perché finalmente si definisce una legge dove gli attori sociali del Veneto si mettono insieme. C'è il rappresentante dei comuni, i rappresentanti delle organizzazioni sindacali, delle organizzazioni del volontariato, quelle culturali, cioè si rimette insieme una macchina dove sostanzialmente si prova a fare socialità comune e a chiedere a tutte le persone, comprese quelle anziane, di contribuire al progresso, alla vita sociale del paese, non emarginandoli, perché, ripeto, sono ormai oltre 1/3 del paese. Ecco, c'è un provvedimento appunto normativo, una legge che dovrà andare in approvazione per la Regione del Veneto con uno stanziamento anche significativo, non dico importante, però significativo. Però lo Stato, quindi il governo, il precedente governo con poi la chiusura della legge di bilancio, ha fatto qualcosa di sufficiente per venire incontro alla condizione delle pensioni di certi pensionati, o secondo lei si poteva fare di più? E ci sono dei tavoli di trattativa ancora aperti con il ministro Poletti per rivedere certe situazioni anche in proiezione futura, perché anziani si diventa il lavoratore di oggi e il pensionato di domani?
Ma in realtà quello che noi abbiamo sostenuto e poi definito in un'intesa con il governo è stato allargare la 14ª ad una fascia di pensionati che prima non l'avevano. Per cui a luglio, se non cambia una situazione economica e se i provvedimenti cambieranno, adesso vedremo cosa succederà con Europa, a luglio 1.250.000 pensionati in più riceveranno la 14ª. Sono quei pensionati che hanno una pensione fino a 1.000 euro, sono pensioni da lavoro che stanno in gran parte al nord e che è giusto riconoscerli. C'è stato un finanziamento sulla povertà, per cui a contrasto alla povertà, adesso bisogna vedere come sarà speso, ovviamente si può fare molto di più, insomma. Per esempio sull'invecchiamento attivo c'è una legge depositata che non è ancora entrata in una discussione vera parlamentare. Nazionale questa. Che dovrebbe a quel punto raccogliere le esperienze che ci sono in ambito regionale e dargli, come si suol dire, una sorta di garanzia per tutto il paese, di equilibrio generale tra chi non ce l'ha e chi l'ha già fatta. Questa è una discussione aperta, vedremo se questo governo nuovo la porterà avanti. Noi stiamo costruendo una serie di emendamenti alla proposta di legge e per riuscire a portarla in legislazione nel 2017. Questo poi lo vedremo, diversamente combatteremo per acquisire nuovi risultati. Grazie segretario, noi la lasciamo tornare al convegno che è in essere, grazie molte. Grazie a tutti. Ruolo importante anche i comuni del Veneto e sappiamo che nei servizi sociali i comuni sono parte attiva importantissima. Presente al convegno l'ANCI e quindi interloquiamo anche con chi la rappresenta, la Presidente. Siamo adesso con Maria Rosa Pavanello, Presidente dell'ANCI del Veneto, perché i comuni del Veneto rappresentati da ANCI avranno un ruolo importante e avrebbero tuttora un ruolo importante per quel che riguarda l'invecchiamento attivo. In che termini e come? Poi una cosa che vi sta particolarmente a cuore, lei ha un'esperienza importante come sindaco, sa cosa vuol dire l'anziano sul territorio, se è attivo è diverso, quindi se è una risorsa rispetto al fatto di doverlo supportare anche con finanziamenti del comune che purtroppo languono. Sì, questa norma e questo momento di approfondimento, questa nuova legge che in qualche modo non fa che convalidare e ampliare delle esperienze importanti che ci sono state nei comuni e nei territori veneti, è una legge nella quale viene proprio disciplinato ma soprattutto valorizzato il ruolo degli anziani e delle anziane attive, ruolo sempre più fondamentale nelle nostre città perché come ormai stiamo tutti noi amministratori scoprendo, gran parte dei nostri cittadini e cittadine hanno un'età che supera i 65 anni e che va dai 65 ma fino agli 85 di media, ma anche oltre. E in tutta questa fascia d'età in realtà ci sono persone davvero assolutamente in grado di contribuire al benessere delle proprie comunità. Direi che lo fanno già oggi e quindi avere una legge nella quale appunto si fa una programmazione triennale, c'è una consulta in cui ci sono tutti i soggetti coinvolti, quindi anche i comuni, ovviamente ci sono i dirigenti della Regione Veneto, la Regione che è fondamentale essendo poi il soggetto che sovraordina le ASL. Abbiamo i rappresentanti dei comuni, abbiamo i rappresentanti delle sigle sindacali che si occupano di anziani, abbiamo il mondo del volontariato perché abbiamo i centri e servizi per il volontariato, i forum regionali ed è questo credo il quid davvero che ci fa molto apprezzare questa norma, il fatto che si siano messi insieme in un testo proprio tutti questi soggetti che magari già operano e a volte ci sono esperienze virtuose, ce ne sono molte dove già colloquiano, hanno dei tavoli congiunti di programmazione, di confronto e di condivisione, ma questo, avere un testo, avere questa norma che noi auspichiamo che venga approvata al più presto anche dal Consiglio regionale perché per adesso è un testo che è stato approvato dalla Giunta e vuol dire che può diventare un sistema
per tutta la nostra regione, e questo è un po' l'obiettivo del coinvolgimento anche della nostra associazione, perché oggi la programmazione un po' delle erogazioni nell'ambito dei servizi sociali, la valorizzazione delle forze delle associazioni di volontariato viene fatta con i piani di zona. Qui si prevede proprio che ci sia uno specifico capitolo sull'invecchiamento attivo, che in alcuni piani di zona c'era, ma in altri no. Poi ovviamente dal 1° gennaio 2017 tutti noi amministratori comunali stiamo osservando l'evoluzione della nuova norma sulla riduzione delle ASL, per cui adesso ci sono territori, faccio l'esempio ovviamente qui anche oggi c'era appunto in questo importante convegno il direttore dell'ASL Serenissima, l'ASL 3, che è fatta da 3 aziende, l'ASL 13 con una progettualità di un certo tipo, l'ASL 14 di Chioggia e poi l'ASL 12 veneziana. Ecco, credo che ci sarà necessario come dire, discussione, coinvolgimento, un po' di comprensione e una fotografia per riuscire a fare una programmazione insieme, perché bisognerà uniformare le programmazioni. Il piano di zona non sarà più il piano di zona dei nostri 17 comuni ad esempio, ma sarà un piano di zona molto più ampio, di un territorio vastissimo, perché mancherà solo il Veneto orientale. Anzi, l'obiettivo è che abbia delle ricadute efficaci, nel senso che si dovrebbero prendere le buone prassi e i progetti migliori, le prassi migliori e uniformarle, perché noi comuni auspichiamo questo, perché sapete che in questi anni difficili credo che il valore più grande per me, anche come sindaca del mio comune, è stato quello di aver in qualche modo implementato i servizi sociali, i servizi culturali in un periodo di scarsissime risorse. Non siamo riusciti ovviamente ad avere, sugli investimenti c'è stato invece un grande blocco, però dare servizi ai cittadini e alle cittadine e mantenere le proprie città vive coinvolgendo le persone è una grande soddisfazione, e credo che avere anche degli stanziamenti regionali e inserirsi in una programmazione regionale penso davvero che possa dare anche quell'aiuto magari a quei piccoli comuni che oggi si trovano più in difficoltà di altri. Continua il nostro viaggio per conoscere gli estremi di questa legge regionale che sarà veramente importante, e quindi interpelliamo altri attori. Siamo adesso con Gino Ferraresso, altro interlocutore importante in tutta questa, chiamiamola così, vicenda che poi avrà, speriamo, si coronerà con un provvedimento normativo regionale, che è responsabile del Dipartimento Contrattazione Sociale dello SPI CGIL del Veneto. Allora, un ruolo significativo la consulta, ovvero cosa vuol dire? Vuol dire che a livello regionale finalmente gli anziani sono rappresentati per quanto riguarda i bisogni e nella discussione, nel confronto con il Consiglio regionale fondamentalmente. La consulta ha questo compito di rapportarsi con il Consiglio regionale per quanto riguarda l'invecchiamento attivo della popolazione. Chi è composta la consulta, e lei che si occupa proprio di contrattazione sociale, che valenza nota che possa ulteriormente avere? Perché l'interlocutore, l'interfaccia del cittadino, lo sappiamo, è il sindaco. Allora, la consulta è la composizione fatta non solo di organizzazioni sindacali, ma fa parte anche il terzo settore, fanno parte organismi del volontariato e fa parte anche una rappresentanza degli enti locali. Questo permette appunto la possibilità di ragionare insieme tra soggetti diversi per raggiungere un obiettivo comune, che è quello appunto di rafforzare l'invecchiamento attivo della popolazione. Cosa può cogliere un amministratore locale, cosa può trasmettere poi a chi rappresenta la consulta e quindi anche, diciamo, l'ANCI del Veneto e gli altri interlocutori per poter agire poi concretamente nell'ambito di quelli che sono i piani programmatici di intervento della legge? Allora, io direi che ci sono due cose fondamentali. Tutti i dati, i numeri della sanità ci dicono che con l'invecchiamento arriva la cronicità. La cosa fondamentale è quindi abituare, educare l'anziano ad avere stili di vita
buoni, corretti, per vivere meglio, per far vivere meglio la famiglia, ma anche per spendere meglio. L'amministratore locale su questo può dare una mano attivando dei progetti, nella legge ne sono previsti aree diverse, mi viene in mente quella importante in un territorio come il nostro, che è quello del patrimonio artistico, dei beni culturali, dove gli anziani possono essere utilizzati per dare una mano rispetto al controllo e alla gestione, diciamo, di questi beni. Visto dal di fuori, che cosa ne dice di questo progetto di legge sull'invecchiamento attivo? Ma io penso che si è partiti bene e speriamo che si concluda anche bene tutto l'iter. Si è partiti bene perché si è pensato giustamente di coinvolgere chi ha presente i bisogni degli anziani, quindi a partire dalle organizzazioni sindacali e non solo. Quindi l'auspicio è che si arrivi in fretta alla conclusione dell'iter per dare una buona legge al Veneto. Grazie segretario, insomma speriamo anche noi che questo possa avvenire, quindi in primavera di vedere coronato il vostro sogno. Grazie. Ci sono alcune province, alcuni territori, un esempio Rovigo e Treviso, ma esistono altri comuni molto attivi che si sono già dati da fare, pur in assenza di una legge regionale, per attivare delle politiche a favore dell'invecchiamento attivo, chi in un versante, chi in un altro, e noi abbiamo deciso di interpellare alcuni di questi protagonisti. Comunque sul territorio regionale, in modo particolare a Rovigo e dintorni, qualcosa è già stato fatto, in modo particolare relativamente all'attività motoria degli anziani. Di questo si è occupata lo CGIL di Rovigo. Noi abbiamo Antonio Bolognesi che ci può raccontare, in assenza ancora della legge regionale sull'invecchiamento attivo, che cosa però si è fatto e i risultati che sono stati conseguiti. Ma noi intanto siamo molto interessati a questa legge perché la provincia di Rovigo, fra le province del Veneto, è quella che ha i più alti tassi di invecchiamento, quindi abbiamo molte persone anziane, quindi la necessità di avere delle iniziative che riguardano vari campi di attività, da quelle dell'AUSE, dell'Anteas, dell'ADA, le associazioni dei sindacati, a quella della Università Popolare, no? Tutta una serie di attività che si fanno in molte province, ma diciamo che io vorrei sottolineare un'attività, un impegno su cui ci stiamo prodigando in tutti questi anni, che è quello di promuovere l'attività fisica nel nostro territorio, perché la questione dell'attività fisica è importante soprattutto naturalmente per gli anziani, perché significa benessere, ma anche per portare avanti un discorso di prevenzione della salute, no? Il discorso della prevenzione è importantissimo da portare avanti e quindi attraverso un progetto che fa parte dei piani di zona, quindi ci sono dentro l'USL, i comuni, i sindacati, con capofilo il WISP, che è l'associazione di sport e tempo libero della nostra provincia, e abbiamo portato avanti un progetto che da una parte rafforza tutta l'attività fisica, diciamo, che si fa un po' dappertutto, tipo la ginnastica dolce e altre forme di attività fisica come i gruppi di cammino. Dall'altra però la particolarità importante che abbiamo sostenuto riguarda un tipo di attività fisica che si chiama attività fisica adattata, che è una forma di prevenzione e in qualche modo per fin di cura alle volte, no? Su problemi fisici che uno ha. Ad esempio si fa l'attività fisica per il mal di schiena, si fa l'attività fisica per dolori articolari, eccetera. È una forma di intervento che da una parte costa pochissimo alla comunità, perché in pratica i comuni devono solo mettere a disposizione sale per fare la ginnastica, e dall'altra dà grandi benefici, no?
E su questo siamo partiti da poche centinaia di persone anziane ma anche non anziane che partecipano a queste attività in qualche anno fa. Adesso siamo arrivati a circa 800 nella nostra provincia. Sono tantissimi. Un numero importante, anche se noi abbiamo un obiettivo di arrivare a qualche migliaia di persone. L'obiettivo del nostro piano di zona prossimo deve essere quello di portare, ci sono esperienze in giro per l'Italia, in particolare in Toscana e precisamente nell'USL di Empoli, dove si arriva a 2-3 mila persone che partecipano a queste forme di attività e dà dei benefici, ripeto, alle persone. Per esempio lì è dimostrato che significa anche riduzione dei costi della sanità o comunque contenimento dei costi della sanità, perché significa meno visite specialistiche, meno cure, meno medicinali e quant'altro. Quindi questa è una forma di impegno che noi tendiamo a promuovere e vorremmo anche, come dire, esportare, fra virgolette, anche in altri territori, perché ci sembra. Naturalmente noi dobbiamo ringraziare l'USL, i comuni e l'UIS, ma diamo un contributo anche noi. In molti casi siamo noi che promuoviamo delle assemblee per far partire i corsi o aumentare, e ne parliamo anche quando facciamo gli incontri con i comuni, con i sindaci sui bilanci, no? Chiedendo ai comuni un impegno appunto sulla salute, sulla promozione della salute. Quindi sollecitare i concittadini a partecipare a queste iniziative. E c'è anche il problema di sensibilizzare la gente, no? Ma vediamo che dove facciamo queste assemblee la gente partecipa e anche sono soddisfatti dei risultati che hanno. Che cosa aggiungerebbe a questo punto una legge regionale a quello e come si inserirebbe in quello che state facendo? Ma è importante perché lo scopo che abbiamo, quello di generalizzare in tutto il Veneto esperienze di questo genere, si ottiene anche grazie alla legge, no? Perché individuare in tutte le attività, ma anche in questo tipo di attività, una possibilità di invecchiamento attivo, come si dice, è una cosa molto importante, quindi è un'occasione, diciamo, per generalizzare questa esperienza anche nelle altre province, che secondo noi dovrebbe essere un impegno della Regione, in questo caso, che è da portare avanti in maniera anche abbastanza importante. Restate con noi perché non finisce qui. Dopo la pubblicità torniamo insieme.